E io ne speravo di combattere... Allora! Cosa è quello? Ah! Sei deboli! URUKUCHI DETAI! Alla sotto! Sei mio. Ho visto qualcosa muoversi. L'uomo morto! Perderai così tanto sangue... che l'unica cosa a scorrerti nelle vene... sarà l'aria nera di Mordor. Alta là! Sì! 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 Io non ho capito di litigare. Qui c'è qualcosa che non va, non mi piace. Sì! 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 Sì. Gli schiavi che sono scappati stanno diventando insolati! Grazie. Libertà. Non mi piace questo. Oh, non è troppo tardi per scappare, sai? Tingerò questo campo con tutto il vostro sangue! Fategli male! Non troppo di scappato! Uccidiamo il grasso! Viva! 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 Scendi a terra, maledetto! Brutto ferme! Chiederò al mio padrone di lasciarti vivere, così potrò spudellarti lentamente e farti urlare. Un attacco! Un attacco! Un attacco, uccidio il camp! Viva! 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 Gli smendono! Traditore! Traditore! Sparco umano! Sei pazzo, Ramingo? Come ti salta in mente di attaccarci qui? Mi scorda! Dico vivo! Sei debole come un neonato! L'hai dimenticato? L'hai dimenticato? Idiota! Ok! Algo. Non sono le mie dimenticato? Puoi preoccuparsi? Basta! Via! Siamo liberati di quell'orribile comandante e dei suoi oro! Non puoi ucciderci tutti! I regni degli uomini crolleranno! Un comandante in meno di cui... Oh che delibala! Siamo liberati! ...di quell'orribile comandante e dei suoi oro! Perché attacca noi? Grazie! Siamo liberati! Siamo liberati! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Non capita spesso di far fuori un comandante! Ammazziamoli! Sei troppo debole! Grazie a tutti! Questa volta perdo io! La prossima perda è te! C'è solo immondizia! Uccidetelo! Uccidetelo! Feccia umana! Il padrone non avrà pietà di te! E nemmeno io! Fatemi da parte! Lo uccido io! Non puoi fregarmi così! Colpitelo attraverso il... Non resistermi! Basta giocare! Basta giocare! Traditori! Non deve superare la nostra guardia! Così non superare la nostra guardia! Così non supererai mai la mia guardia! L'hai dimenticato? L'hai dimenticato che conosco quel trucco? Destruzziamo il traditore! Non sono un soldato semplice! Non hai speranze! Non hai speranze! Non hai speranze! Sangue! Il ramingo lo ha convertito! Il ramingo lo ha convertito! Il rovarci non ti aiuterà! Molte sangue! Giustizia! Quiffino! Perfetto! Il ramya! Echore! Quiffino! Rekore! Echore! Enfantare! Il rammatare! Si che si vengono, Che! Echore! Il rammatare! I ragazzi continuano a suonare l'allarme Fra un po' non capirò più se devo accorrere o no